La Civova Napoli Basket batte la Fulgor Forlì 77-73 e conquista il terzo posto al secondo trofeo Renault, che per la cronaca viene conquistato dalla Sigma Barcellona, vincente in finale al supplementare con la Fortitudo Agrigento per 94-88, dopo aver battuto proprio Napoli in semifinale per 91-95. Napoli e Forlì iniziano con le polveri bagnate e per due minuti non si segna, fino a che Frassinetti non mette i primi due punti della partita. La Givova si porta avanti con Jackson sul 7-4 al quarto minuto e mezzo, ma le percentuali bassissime ed i falli di Forlì su Brooks bloccano gli azzurri sul 14 pari. Nel secondo periodo Allegretti con 7 punti consecutivi, Burkic e due penetrazioni consecutive di Spinelli portano Napoli avanti. Ma con l'uscita del play Putiolano si spegne la luce per la Givova e prima i romagnoli si portano sul 31 pari per poi andare all'intervallo lungo sul 33-34 con il tiro da 3 di Bruttini. Nel terzo quarto, tripla di Malaventura per il 48-46 dei partenopei e poi ancora il capitano da 3 da 8 metri per il 51-50. Frassinetti tiene a galla Forlì con il suo 17° punto e l'ennesima tripla del 55-53 per i padroni di casa, per poi concludere il quarto con una strana stoppata a due mani di Sabatino sul 57-53 per Napoli. Possessi alternati, con la Givova che conduce al 68-64 a 4 minuti dalla fine, ma prima Jackson con 5 punti di fila per il 73-68 e 4 di Brooks, MVP del torneo, con tap-in e penetrazioni, tengono a distanza Forlì per il 77-73 finale. Parziali 14 pari, 33-34, 57-53, 77-73. Per Napoli, Malaventura 10 punti, Allegretti 11, Sabatino 4, Spinelli 6, Jackson 12, Ganeto 4, Brooks 21, Burkic 9, allenatore Marco Calvani. Per Forlì, Dip 2, Becirovic 9, Carraretto 10, Frassinetti 17, Bruttini 4, Saccaggi 5, Andreaus 7, Antonutti 19, allenatore Alessandro Finelli.